Ben ritrovati dalla redazione. Lutto all'Istituto Comprensivo Pordenone Sud e la comunità di Borgo Meduna, straziata dalla tragedia per la morte improvvisa di Frens Anael, 7 anni. Un malore alla testa ha strappato la bambina alla vita dopo che la macchina dei soccorsi ha tentato di salvarla. Un rumore sordo, un tonfo, le grida di aiuto si consuma poco prima delle 15:30 di ieri. Un terribile incidente sulle rive del Piave a Cesana Bice a Borgo Valbelluna. Tutto è accaduto in pochi secondi. Gaia De Gaulle, 15 anni, muore schiacciata da uno dei macigni che compone la scogliera di sostegno a un pilastro del vecchio ponte. Un macigno che si è mosso rotolando a valle e trascinando con sé la ragazza residente a Colderù, studentessa all'Istituto Agrario della Lucia di Feltre e valida atleta della ginnastica Feltre. La ragazza stava arrampicando la scogliera insieme ad un'amica. Anche quest'ultima è rimasta coinvolta nel cedimento della massicciata. Nella caduta ha riportato la frattura di una mano e altre ferite più leggere. Serio infortunio casalingo per un uomo austriaco di 59 anni a Grado. È accaduto all'isola della Schiusa, dove l'uomo residente a Vienna si trovava insieme alla moglie. Stava tagliando con una flex elettrica un rododendro quando la stessa gli è scivolata ancora in moto, colpendolo alla gamba sinistra, causandogli 3 tagli piuttosto profondi. L'uomo ha proceduto immediatamente a bloccare la circolazione del sangue per cercare di tamponare le ferite. Contemporaneamente sono stati avviati i soccorsi con l'ambulanza della Sogit allertata dalla Sores. Sono giunti i sanitari in servizio a Grado, mentre al campo sportivo dell'isola della Schiusa arrivava il soccorso. Sul posto anche i carabinieri della stazione di Grado. L'uomo è stato trasportato con l'ambulanza al campo sportivo e quindi imbarcato sull'elicottero che lo ha trasportato all'ospedale di Udine. Le condizioni sono serie, ma non è in pericolo di vita. Cambiamo argomento. Si sta accelerando l'avvio delle opere di realizzazione della ciclovia Trieste-Lignano-Venezia, che la Regione considera strategica in considerazione dei numeri crescenti dei ciclisti che ogni anno fruiscono della rete di piste ciclabili a fini turistici. Lo ha riferito l'assessore regionale alle infrastrutture e territorio Cristina Mirante a Tor Viscosa, incontrando alcuni dei sindaci e amministratori dei comuni interessati dal passaggio dell'asse ciclabile Carlino San Giorgio di Nogaro, Tor Viscosa, Palazzolo dello Stella, Muzzana del Turniano, Cervignano del Friuli, Latisana, Precenicco, Marano Lagunare, San Canzian di Sonzo e Grado. All'incontro, oltre agli amministratori, ha preso parte anche il presidente del Consiglio regionale, Mauro Bordin. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche per la giornata: cielo in genere variabile, con nuvolosità più consistente nel Tarvisiano, possibili rovesci sparsi intermittenti, qualche locale temporale. Sulla costa e sulle zone orientali bora moderata, specie dal pomeriggio a Trieste. Temperature minime in pianura fra 18 e 21, sulla costa fra 21 e 23, massime ovunque fra 27 e 30 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA e FVG Meteo. Ed è tutto per il momento, grazie per averci seguito, a più tardi.